lo stop no cazzo non ho fatto niente adesso sto firmando vedi la randa si acchiappa con il patercazzo mannaggia il famoso patercazzo devo prolungare il pennacino sta sempre in testa non ci sono inseguitori rifaccio la boa dai mettiti a farfalla non lo vuole parfalla ecco la parfalla brutto più che bene ecco la parfalla ma il 3 maggio si potrebbe fare meglio vedo che il giorno è un po troppo chiuso il primo giusto è giocato spieghi spieghi